Vieni, vado andiamo a dormire. Figgiamo un pezzo qua, andiamo a dormire. Oddio. E tu? No, prendi, prendi. Perché tu mangi solo questa. No, te ne andiamo un pezzetto. Vuoi? No, prendi. Mango. Patato. Patato. Ulai Mi piace come il sapore? Buono Ma sarà La me Ma quella che è stato tagliato La devi aggiungere Eh? Era tre minute prima Lo aggiungi Mezzamuglia Lo prende Canin, canin Rice Batata in Italia pangalawang portion rice sauce punasan mix Grazie a tutti. Non bisogna di pulire. C'è un'accio. C'è un'accio. Poi, come si è cucinato? C'è un'accio? C'è un'accio? C'è un'accio? C'è un'accio. Non lo so, non lo so. Il mio figlio si è ballato. Ma non, non lo so. Non lo so, non lo so. Sweet and sour. Sweet and sour. Agrodolce. è buono ma non mangiare che vogliamo non mangiare? mamma, pure i vecchi non devi mangiare quale per me? buono eh? quale per me? ma è riso quella ma che dici? mangiare tutta la roba tua è riso ma sembra un buono madonna mamma lei ha mangiato pure l'insalata no è risa e lunga sembra che è bello e poi marroni poi marroni si mangia bene si è vero si mangia mi mancava un po' questo sapore si questo hai condito o no? condita? allora puoi mettere insieme qui si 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 un pochino fa bene allo stomaco va bene allo stomaco vabbè l'ultimo cottone di riso questa questa è fatta vedere mhm per non lo so in inglese come cicoria si in inglese come cicoria mhm un pochino io non so come cicoria erbs oh via oh via eh ah prima dai ok la mia bella la mia si sarò bene equilibrato eh si facciamo un'altra volta è buono il riso è buono il riso si mischiato con il sesamo e la salsa mhm per quello è il garlic bene ah quella che è ammarinato quella che hai lasciato mhm aglio pezzemolo riso mhm e la salsa quella del salmone perché se è cotto sulla padella si cucina il riso così non spraggio niente se pulisce pure la padella e qua è pulito sabi nia pag siya daw magluluto linis lo lahat para ubus lahat masarap daw pag siya ang magluto parang parsley parang parsley parang parsley parang parsley parang parsley e like